Ciao a tutti, benvenuti nella nostra rubrica In The Box. Oggi andremo a vedere l'unboxing di questa spettacolare scarpa Made in Italy in pelle, la Stadio di Lotto. Giriamo la cam e andiamo a scoprire questa fantastica scarpa. Eccoci all'unboxing di una scarpa prestigiosa Made in Italy che ha fatto le fortune del marchio Lotto. Qua siamo con la Lotto Stadio, come potete vedere questa scarpa anche come c'è scritto sulla linguetta Made in Italy. È una tomaia completamente in pelle di canguro, presenta una sua ala sotto classica con i tacchetti ancora in gomma che ricordano molto la Coppa Mundial di Adidas. Come potete vedere nella parte sotto c'è anche il punto di flessione chiamato punto flex, proprio dove fa vedere il punto di flessione della punta della scarpa. La tomaia è completamente nera, la calzata della scarpa è una pianta larga, infatti perché col discorso della pelle la calzata è veramente molto larga. Molto carino anche il discorso che potete decidere se potete abbassare la linguetta e quindi vedere la struttura della scarpa con la scritta del brand Lotto in verde o tenere la classica alzata dove vedete invece la scritta Stadio che è un modello prodotto dal 1990 con sotto la scritta Made in Italy.